Occhi che sta arrivando! Da tanto io non cago Prima o poi cari, vive Io sto a sinistra e non mi becca In Italia c'è qualcosa che non va La scuola La Germini c'ha ragione I libri de testo so faziosi Comunisti! E adesso ve lo dimostreremo I promessi sposi Un innocuo libretto Che in realtà nasconde Un messaggio subliminale Chiaro Leva la P Leva me Ed ecco quello che rimane Un matrimonio Fra comunisti I poemi danteschi Le iniziali parlano chiaro P D Ci provano come disgraziati Ma la cosa più scandalosa E' l'uso che le femministe comuniste Hanno fatto della nota poesia dei leopardi A Silvia La versione originale Era A Silvio Con la O Stavolta l'avete fatta sporca Ma la Germini va beccato Mi ci voleva un caffè Gribbio Scusa non ti avevo visto Invece l'hai fatto apposta Ma tu sei ossessionato da me No è che tu fai di tutto per farmi cadere Prima o poi te la farò pagare Sì e che fai mi cazzi Non fare tanto il furbo Oh oh metti giù quel dito Se no che fai? Che fai? Bravi portatelo via Sei un povero vecchio Io non ti mando in galera Ti mando all'ospedale Buoni calma Buoni calma calma Buoni oh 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 Salve buongiorno Mi darebbe un gratis vinci per favore? Quale vuole? Quello da 10 euro che si vincono 5 milioni Ho bisogno dei soldi Cazzarola non ho fatto niente ho perso Me ne di un altro presto Anzi ve li di a tutti Ma ce li hai i soldi per pagare? Stia tranquillo ho fatto i tagli alla scuola apposta Ma quanto vuole vincere ministro? 20 miliardi Devo creare un fondo per le imprese Ma che sfida Porca puttana Perso pure con questo E che pelle E' tutta colpa dell'ergo Il caso di oggi di chi l'ha visto è quello di un figlio scomparso da casa Abbiamo qui il padre il signor Umberto Come si chiama suo figlio? Renzo Ma tutti lo chiamano il trota Quando l'ha visto per l'ultima volta? Sarà un mese fa Mi ha detto che voleva fare un viaggio al sud E da allora non ho avuto più notizie Su non faccia così Chi avesse visto il piccolo Renzo ci può chiamare Mi dicono che è arrivata la prima telefonata Da dove chiama? Chiamo da Napoli Io il figlio del signor Umberto l'ha già visto domenica allo stadio San Paolo Aveva indossi la maglia del pocio la pezza No, mi è diventato pazzo Grazie, ma abbiamo un'altra telefonata Mi dicono che c'è una telefonata dalla Sicilia Mi chiamo Tony Lavoro in un ospedale di Mazzara del Vallo È una sera è arrivata dopo un'indigestione di pane cameusa Pane cameusa Cosa hanno le moni? No, mi sta diventando terrone Mi dicono dalla regia che c'è suo figlio al telefono Trota, il mio piccolo Trota Ciao Papi Ma dove sei? È con due amici su una barca Stiamo andando in Tunisia a prendere degli amici Poi li portiamo alla Pedusa e facciamo un rave nella villa di un amico E allora, fuori dei ball Cribbio, mi hai tirato l'acqua addosso E allora, tu mi hai tirato i giornali in aula Anzi, li hai fatti tirare dal fano perché tu sei un vigliacco E tu, caro Gianfranco, sei un coniglio Coniglio a chi? Altro che processo breve Io ti do una degenza lunga Cosa credi che non ce l'abbia? Ti aspetto fuori dalla camera E picchiamoci qui, picchiamoci qui Poni, calma Poni, calma, calma Poni, oh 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 Incredibile amici, benvenuti al processo Notizia bomba Sarò sintetico, ma che dico sintetico? Acrilico Il campionato di Serie A è falzato Ce ne parla Andone di piedi Manneggio il paperone Qua c'è qualcuno che sui risultati calcistici Sta per fare speculazione politica Attenzione, onorevole di pietra Lei si prende la responsabilità di quello che dice E che c'è secca? Io dico che si usa il calcio per motivi politici E vedo le prime quattro Scuppa il vetriolo Il Milan arriva prima Serve a dare voti a Berlusconi E ti assumi tu la responsabilità di quello che dice? Certo che se la vacca non va alla stalla Lo stalliere va alla montagna C'ho la pelle d'oca per queste parole E il secondo posto va al Napoli Perché così i napoletani si scordano la monnezza Se mi lasciano finire a puzzare L'amoroso E la Roma? Quarte Perché se non entri in Genzio Olive Gli americani non investono in Italia Se mi lasciano finire a parlare E il terzo posto? All'Inter Perché sono forte Un bingo pongo di telefonate Pronto chi è? Salve Lo sapevo A una certa ora da staccare i telefoni Dall'alto della mia cortesia Devo dire che lei è cattivo Di Pietro Falsità Dietrologia ovvia Il calcio non ha speculazioni politiche In realtà il terzo posto non è per l'Inter Ma per i Lampedusa Lo prometto a tutti gli isolani Li porto in Champions Parola di Presidente Rien ne va plus Ministro mi dispiace Ha perso Porca puttana porca Evano le mie ultime fish Il banco vince sempre Maledetto Banco d'Italia Mi faccia credito Voglio continuare a giocare d'azzardo Non facciamo credito Ministro Maledetto Draghi E fate l'Italia alla sanità presto Ho bisogno di fish Ecco ho i soldi Ora prestatemi un milione di euro Tutto su 36 E tagliate tutti i numeri da zero a 35 Presto Ripetilo adesso se hai il coraggio Coniglio Te la sei valuta Sargo Vieni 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 Prendilo Prendilo E prendi anche questa Ecco i maroni I maroni! tutte le donne belle che faccia i festini audaci con le donselle ma io a una donna porgo solo gioielli per fare gli assegni invece ci sta spinelli ho tolto molte figliuole dai tristi viali qualcuna l'ho messa pure sui miei canali vi dirò che questo non mi tocca mica io lotterò con gran fatica per conquistar prima la fine vi dirò la bocca a sine un po' più snella la incanterei con apicella e le darei una bottarella vi dirò sono amatore impenitente un po' pirata un po' presidente con qualche carico pendente grazie grazie grazie